Musica Questa qua è la destra a tre Cinque, quattro, tre, due, uno, vai Al cartello, sinistra quattro, vai, cento sale Al cartello, destra cinque Al santo, occhio, ritarda poco, in sinistra tre In destra quattro, cinquanta Sinistra tre, sale In destra quattro, lunga, diventa tre, cartelli In accenno sinistro e occhio alla balla, ritarda In destra tre, scende, sconnessa Al cancello, ritarda, in sinistra due, sale Per destra tre, tieni lunga Per sinistra tre Per destra quattro, sconnessa, vai Per destra tre, vai Al muro, sinistra tre, tieni lunga Cinquanta, sfiora Ai sassi, destra quattro, vai Cinquanta In destra quattro, chiude in due tempi Al palo, diventa tre Dosso a destra Cinquanta, sale Alla fettuccia, sinistra tre, tieni lunga, sale Al dosso cinquanta Alla casa, addosso, stai al centro Scende in destra quattro Per sinistra quattro Molla, subito occhio Minchia, destra tre Alla casa rossa, accenno sinistro Cinquanta, sale In destra quattro, dietro casa sconnessa Per sinistra cinque Cinquanta, sale Alle case, accenno sinistro Al santo, sinistra quattro, vai Cento, sale In sinistra quattro, vai Al dosso, sinistra quattro, lunga, lunga Per destra quattro Al viola, sinistra quattro, vai Per destra quattro Ai paletti, sinistra quattro E occhio, stai largo, inversione sinistra Occhio, inversione sinistra Al dosso, destra cinque In sinistra quattro Per accenno destro Alla vigna, occhio, destra tre Occhio, chiudi, lunga E ritarda, occhio, destra due, chiudi Cinquanta In sinistra quattro Per accenno destro In sinistra cinque Trecento a vista sfiora Al palo bianco Dosso Al palo bianco Dosso, sinistra, vai Al muro Sinistra quattro Occhio E sinistra tre Chiudi in due tempi Su terra Sconnessa Cacchio di buchi Sinistra tre Chiudi in due tempi Su terra In accenno sinistro Al cartello cinquanta Ai due pali Sinistra quattro Sporco Per occhio Per occhio Destra quattro In case Stretto Aldosso ritarda In destra tre In case Duecento Scendi sfiora Bravo Alfre Al cartello rovescio Destra quattro Vai Al palo luce Sinistra quattro Per destra quattro Scendi In accenno sinistro Al telo verde Sinistra quattro Cinquanta Alle case Sinistra quattro Lunga Cento Al box Occhio ritarda Tornante destro Tieni Arraile Sinistra cinque Subito ritarda In sinistra Due Tieni Cinquanta Sinistra quattro Lunga E subito Ritarda In tornantone Destro Lungo Tieni Cinquanta E subito Tornantone Sinistro Tieni Cinquanta Sinistra tre Tieni lunga E subito Chiudi In tornante Destro Tieni lungo Per destra Quattro lunga E subito Sinistra Due Tieni Ok Grande Alfre Porca vacca Ce la fai Tirarmi giù Il finestrino E subito Tieni lungo